Buonasera, vorrei parlarvi della fi, ovvero della to, della va, della vu, della gnò. E' importante la fi, è fondamentale la pa, la be, la fa, la bo, e tutto ciò che vi gira intorno. Apprezziamo la fi senza ipocrisia. Amiamo la fi, dunque rispettiamo la fi. Si la fi, si la be, si la to, si la fa, si la va, si la gnò. Vodassi la fi! Fine della reclama. Grazie e buona fi. No, non va, i tempi cambiano, sappiamo che hai tanto da dire, ma a volte ti mancano le parole giuste. Ascoltandoti, noi ti aiutiamo a farti capire, aiutandoti ad ascoltare, noi impariamo assieme a te. Bravo, grazie! E comunque volevo dire, viva la fi!